Questa è la storia del Lido di Jesolo, ci troviamo in provincia di Venezia. Il comune, che fino al 1930 si chiamava Cava Zuccherina, si affacciava sul litorale caratterizzato da dune e aree paludose. Il turismo balneare a Jesolo inizia verso la fine dell'Ottocento, con l'inaugurazione di un primo stabilimento all'altezza di Piazza Marconi. Negli anni 20 il turismo inizia a svilupparsi in maniera più organizzata. Nel 1922 vengono destinati nuovi terreni all'attività balneare. Negli anni successivi sorgono strutture dedicate alle cure oloterapiche e alla villeggiatura e nel 1928 apre il primo albergo, l'Hotel Aurora. Negli anni 30 il turismo continua a strutturarsi, compaiono alberghi, pensioni, locande e ville e nel 1938 si registrano oltre 10.000 presenze turistiche. Dopo la seconda guerra mondiale il Lido di Jesolo cresce molto rapidamente. Dalle circa 180.000 presenze del 1947 si passa nel 1953 a oltre 800.000, superando il milione nel 1955 e arrivando a oltre 3 milioni nel 1961, diventando la seconda località balneare d'Italia più visitata dopo Rimini. L'esplosione del turismo rivoluziona l'urbanistica. Tra gli anni 60 e 70 la fascia costiera viene progressivamente occupata da edifici, costruiti però spesso in maniera poco coordinata. Per cercare di governare questa trasformazione, nel 1977 viene approvato un nuovo piano regolatore generale, con l'obiettivo di dare maggiore ordine allo sviluppo urbano. Nel 1997 lo studio dell'architetto giapponese Kenzo Tange elabora un nuovo master plan della città di Jesolo. Il progetto propone non più soltanto una lunga fascia di alberghi e seconde case distribuite lungo la costa, ma una vera e propria city beach internazionale, caratterizzata da nuove polarità urbane, spazi pubblici, aree verdi, servizi e prevedendo la nascita di edifici molto più alti. Vengono costruite la Torre Aquileia nel 2009 da 94 metri, le torri di Piazza Drago nel 2012 da 82,9 metri e stanno venendo costruite le Wave Twin Towers da 88 metri, che con altre torri caratterizzano lo skyline del Lido di Jesolo che conosciamo oggi.